I tormento in estilio, onestamente, mi fanno proprio schifo Mi fanno proprio schifo Giusei E possono ricongelare sti cantani Passito, passito, suave, suava esito Spavorito, favorito, favorito Basta No, tutto Come il film Mi fanno proprio schifo Entriamo sempre a pagare Dove li hai cacciato gli misteri Scendi, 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 scendi Abbandonate le ragazze che sentono ste canzoni M***a